Oggi voglio farti conoscere un colore nuovo, antichissimo, il gridellino. Lo conoscevi? È una tonalità di lilla pallidissimo, un grigio appena sporcato con del rosa. È un colore che da neutro diventa passionale proprio perché è sporcato con una tonalità di rosso che gli conferisce il primo carattere della cromia. È un colore che viene molto usato nelle ombre quando vengono esposti alla luce e sono calde. È un colore molto antico e prende l'origine del suo nome dal gridellino, scusate il mio francese veramente orrendo, ma significa grigio di lino. Quindi è un colore che trae la motrice dal colore naturale e di conseguenza un colore armonico delicato che non è più un neutro ma comincia ad entrare nel campo dei colorati.